Guardate, c'è fuoco, non mi fa mangiare il vestito di blu, u, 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 è fuoco, è fuoco, il vestito di blu, mi fa, mi fa gli spaghetti, non mi fa d'accordo, mi fa d'accordo, mi fa usciare il fold iscrito di blu, u, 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 u e fuoco, mi ca' me, u, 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 u , u, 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 è fuoco, mi va seguirmi ai corsi, un vestito di blu, più male, a tutti i nostri spettatori e a tutti i nostri spettatori e a tutti i nostri spettatori